Eccomi figlio, sotto la croce tua, in ginocchio sulle pietre, come statua senza verbo, raccolgo il tuo sudario. Urla la tua morte su quel legno, mentre un fremito di luce vaga nell'area silenziosa della valle. Mio agnello flagellato, con le piega al sole, nell'ultimo tuo rantolo ti accolgo. Quanto ti ho amato figlio, fui dolce madre senza doglie, nei giorni degli abbracci tuoi fanciulli, nel pianto dei tempi amari del tuo regno. E tu, tenero figlio dell'amore, nel trepido piacere dell'incanto, col cuore puro a rivelare i cieli. Ho urlato a quella folla inferocita che ti ha spezzato il fiato. Vince il male. Fograma la scena dell'atroce tuo calvario. Ora sono tutti al tuo sepolcro, raccolti tra le sacre volte in un pio pregare, per essere redenti. Smettete di implorare, io vi perdono per non avermi udita. Sono madonna andolorata. In attesa del ritorno suo glorioso, il suo ritorno nel mio cuore già lo sento. Andrò a cercarlo nella valle, dove fiorisce l'erba e soffia il vento, a celare i misteri sopra i sassi. Andrò a cercarlo con la colomba bianca sopra il palmo. Sono qui, figlio, e ti vedo. Io fantasma e tu ombra senza carne. Vienimi vicino, portami per mano, sugli orizzonti tuoi di luce e pace. Al suono dell'ultimo coro, regalami il tuo glorioso canto.